Saluti marmai e ben ritrovati nella baia, sono Ben, oggi vi parlo di No Rest for the Wicked. Questa non è una recensione, ma è un video con le mie prime impressioni, visto che il gioco è ancora in accesso anticipato, quindi non è ancora in uno stato completo, è ancora in fase di sviluppo, motivo per il quale sapete benissimo che io non faccio le recensioni sui giochi che non sono ancora stati completati, ma vi darò le mie prime impressioni su quella che è stata la prima ora di gioco, che può sembrare poco, ma devo dire, e per questo sono sorpreso, che di cose ne sono successe veramente tante e già riesco a dirvi abbastanza su questo gioco per potervi dire che lo scopriremo alla fine del video. Qualora qualcuno di voi utilizzasse l'adblock, vi invito a disattivarlo, ricaricare la pagina e far partire questo video con le pubblicità. Dopodiché partiamo con le prime impressioni su No Rest for the Wicked. Intanto, che cosa è No Rest for the Wicked? Possiamo dire che è l'unione fra Diablo e un Dark Souls. Infatti è un JRPG con visuale dall'alto isometrica, che però offre uno stile di combattimento molto avvincente, con un buon livello di sfida, direi anche abbastanza bilanciato, perché la curva d'apprendimento non vi mette subito in difficoltà con combattimenti impossibili, ma è un apprendimento graduale, e molti elementi di gioco ricordano molto i Souls-like, e durante questo video vi dirò quali sono. Direi di partire con la storia, o meglio con la lore, che è molto ampia, molto profonda, ma non voglio anticiparvi nulla e quindi vi farò un brevissimo riassunto dove vi dico giusto le basi di quelle che sono la storia di No Rest for the Wicked, per farvi capire l'ambientazione e cosa succede nel mondo di gioco. In un mondo che vive in pace grazie alle scelte di un sovrano buono, improvvisamente dopo la sua morte piomba il caos. Il nostro protagonista, che fra l'altro avremo la possibilità di creare un personaggio con le nostre fattezze o come meglio vogliamo, seppur la scelta degli elementi estetici siano al momento piuttosto limitati, poco importa perché tanto essendo gioco con vista dall'alto poco riusciremo a notare quei tratti somatici caratteristici che siamo andati ad assegnare al nostro personaggio. Intraprende un viaggio che parte su una nave e termina con un naufragio su un'isola. Da quel momento in poi inizierà l'avventura tramite la quale dovremo recuperare equipaggiamento, aumentare di livello, imparare delle abilità di combattimento che ci aiuteranno e spesso tireranno fuori da pessime situazioni in cui ci ritroveremo in seguito ai combattimenti a volte anche ardui che ci verranno offerti e proposti durante il gameplay. Tutto questo introdotto con una buona sessione di tutorial che è già integrata nella storia del gioco, quindi il tutorial non sarà una cosa a parte ma sarà già all'interno della storia, e poi intervallato con una buona dose di dialoghi fra i personaggi e cinematiche in-game engine. Ecco, qui parte forse già la lista di quelli che sono dei piccoli problemi di gioco che ricordo essere un accesso anticipato, quindi qualora lo voleste comprare vi dico già che dovete essere disposti ad accettare determinati compromessi, accettare il fatto che nel gioco ci sono dei piccoli problemi di natura tecnica dovuta appunto al fatto che il gioco è ancora in fase di sviluppo, quindi tutti i problemi che potreste riscontrare durante il gioco sappiate che sicuramente verranno risolti durante questo periodo di early access che, come al solito, tipico dell'accesso anticipato, non c'è una data di fine, non c'è neanche la certezza del completamento del gioco. Questa è la politica dell'accesso anticipato. Il gioco al momento è disponibile, lo potete giocare, verrà migliorato, verrà completato, lo spero, anche se comunque stiamo parlando di sviluppatori che hanno già dato prova di essere seri. Stiamo parlando infatti degli stessi sviluppatori dei capitoli di Ori, però come dico sempre, se voi non avete esigenze particolari, come per esempio quella che può essere la mia, cioè di portare il contenuto nell'immediato per esigenze editoriali, fossi nella vostra condizione di semplice giocatore, per come ho sempre fatto, io eviterei di acquistare giochi in accesso anticipato per i quali non v'è certezza del completamento e della risoluzione dei vari problemi, oppure giochi in preordine, ma quello è un altro discorso. Quindi
Quindi, problemi tecnici ci sono? Sì. Vi stavo parlando delle scene di intermezzo, ecco, proprio in queste scene, in queste cinematiche, il frame rate cala drasticamente. Sto parlando di un sistema come quello mio, un Ryzen 5 3006 con una 3070 Ti, quindi non stiamo parlando neanche né di un computer di fascia altissima, però ecco, insomma, non è neanche un sistema da buttare. Il problema è che questi stessi freezing, a volte addirittura, cioè dove il gioco si ferma per 1-2 secondi e poi riparte a un frame rate piuttosto fluido, oppure addirittura fenomeni di stuttering, li ho notati anche nei gameplay di altri creatori di contenuti con computer molto più performanti rispetto a quello mio. Quindi credo che questo problema sia semplicemente di natura tecnica, sicuramente richiede un po' più di ottimizzazione. E per quanto riguarda questo problema, essendo anche nel loro Discord ufficiale, vi do per certo che ci stanno già lavorando. Però sappiate che al momento No Rest for the Wicked soffre un po' di questi cali di frame, attenzione, nelle cinematiche. Per quanto riguarda il gameplay, invece, non ho avuto nessun problema particolare, anche nei momenti in cui c'erano moltissimi effetti, esplosioni, fuoco, fiamme, luci, molti elementi a schermo, molti personaggi. Quindi anche in quelle occasioni di visuale di gioco piena e carica di elementi ed effetti non ho riscontrato nessun problema. Il frame rate è rimasto sempre fluido. Una cosa che invece mi ha molto impressionato di questo gioco, e difficilmente ho trovato meccaniche del genere in giochi simili, è la fisica, l'utilizzo della fisica, non solo applicata al mondo di gioco, perché per esempio quando andremo a colpire i personaggi con la spada ci sarà la possibilità di smembrarli in base alla forza del colpo, i cadaveri dei personaggi che rimangono per terra e vengono mossi. C'è stata per esempio un'occasione in cui ho aperto una botola laddove c'era un corpo, nel momento in cui si è aperta la botola e quindi si è creato il vuoto, il corpo ha cominciato a ciondolare e poi è caduto dentro la botola. Quindi la fisica è applicata anche ai corpi dei personaggi morti. Parziale distruttibilità ambientale, nel senso che gli ambienti che visiteremo sono stracarichi di oggetti che possono essere distrutti, come per esempio barili di legno, che possono contenere anche oggetti da raccogliere, monete, pozioni e molto altro. C'è anche una sorta di sistema di crafting, perché per esempio ho incontrato degli elementi come delle rocce, degli alberi oppure delle buche nel terreno per le quali avevo bisogno di strumenti da utilizzare, per esempio un piccone per rompere le rocce e raccogliere minerali, un'ascia da boscaiolo per tagliare i tronchi e raccogliere legna, oppure addirittura la pala per scavare queste buche e tirare fuori dei tesori che possono essere di varia natura. Ma la fisica in questo gioco è soprattutto applicata al personaggio e al combattimento, e questa è una cosa che ho trovato eccezionale, perché intanto già anche camminando i primi passi che muoverete all'interno del gioco già vi faranno rendere conto di come la fisica sia applicata al personaggio. Il nostro personaggio è un tipo davvero tosto, è abbastanza grosso, muscoloso, con un equipaggiamento pesante addosso, e questo peso si evince in ogni passo che fa. Non è una corsa atletica, ma è una camminata veloce piuttosto pesante. Ogni passo che diamo si avverte il peso di quello che abbiamo addosso. Anche quando facciamo il rotolamento ci sarà della polvere o del fumo che si alza quando il corpo del nostro personaggio si lancia e poi tocca il terreno per rotolare, oppure quando ci andremo a schiantare con il dash sui barili. Questi praticamente esploderanno perché il peso del nostro corpo è in grado di distruggerli. Ovviamente nella realtà non funziona così, ma stiamo parlando di un gioco fantasy in cui i personaggi hanno anche una forza straordinaria, quindi il nostro personaggio è in grado di distruggere delle casse di legno o dei barili semplicemente colpendoli con una spallata. E anche il combattimento, direi soprattutto il combattimento, è influenzato da questo sistema. Infatti, quando andremo ad aumentare il livello di esperienza, quindi andremo ad assegnare vari punti alle caratteristiche fisiche e di combattimento del nostro personaggio, ci sarà anche la gestione del peso. In base a questo parametro il nostro personaggio sarà in grado sempre di più di gestire un peso sempre maggiore. E in che modo il peso funziona all'interno del combattimento? Avremo dell'equipaggiamento addosso. Maggiore è il peso complessivo del nostro personaggio, maggiore sarà la stabilità in combattimento. Quindi sarà più difficile ricevere dei colpi che ci sbilanciano e ci fanno perdere l'equilibrio.
Cioè quindi la fisica è stata pensata in questo gioco anche in termini di equilibrio del nostro personaggio, ma anche dei nemici, perché anche i nemici possono essere sbilanciati. Più pesanti siamo e più è facile con i nostri attacchi sbilanciare i nemici, di contro saremo più lenti, quindi più pesanti siamo, più lenti siamo a dare attacchi che comunque ovviamente in base al peso saranno più potenti. Di contro, se scegliamo invece di alleggerirci un po' di più, saremo più rapidi nelle schivate, nell'inferire serie di colpi, ma sarà più facile essere sbilanciati durante i combattimenti. Quindi, piuttosto che lavorare con la parata con lo scudo, se siamo più leggeri ci converrà lavorare con le schivate. Quindi, sistema della fisica applicata al giocatore, al mondo di gioco, ai nemici, a tutto quanto quello che abbiamo a 360 gradi, applicata direi al momento, per quello che sto vedendo, in modo perfetto. Giusto per farvi un esempio e andiamo avanti. Stavo combattendo contro un nemico, il quale sono riuscito a chiuderlo con le spalle su un dirupo. Nel momento in cui ho voluto sfruttare il mio peso tirandogli una spallata dopo una combinazione di colpi, con la spallata l'ho proiettato perché ero bello pesante e nonostante lui avesse utilizzato lo scudo, la spallata lo ha proiettato e l'ho fatto volare giù dal dirupo. E questa è una cosa che in un JRPG o comunque in un gioco del genere non avevo mai visto. Avevo sicuramente visto in altri giochi, anche nello stesso Dark Souls, ma in un JRPG che mi ricorda più Diablo è difficile ho incontrato questa meccanica. E non stiamo parlando dell'attivazione di una skill con un'animazione che è sempre la stessa, ma stiamo parlando di avere sfruttato il peso del corpo del mio personaggio, che cambia in base al tipo di equipaggiamento che abbiamo addosso. Se avessi fatto quella cosa con un equipaggiamento più leggero, il risultato sarebbe stato diverso. Graficamente è un gioco veramente incredibile perché avrà una grafica leggermente cartunata, sembra più un quadro. Quello che vediamo, soprattutto nelle cinematiche, ricordano più un dipinto a olio che un fumetto oppure un cartoon. Mentre l'ambiente di gioco durante il gameplay avrà queste costanti tonalità di dark, soprattutto quando sbarchiamo dopo il naufragio sulla spiaggia, ci sarà pioggia, siamo nel mezzo di una tempesta, ci sarà quest'isola che è abbastanza enorme. Mentre la grafica nelle cinematiche è qualcosa di molto spettacolare, è un'estetica molto curata, vuole avere un impatto estetico che sia coerente con l'ottima narrazione del gioco. Ci saranno delle sessioni di gameplay molto intense, ma questi giochi si basano molto su una narrazione costante e ampia. Quindi se volete un gioco dove giocare continuamente per ore e ore e ore senza essere interrotti dalle cinematiche, beh, sappiate che questo gioco forse potrebbe darvi qualche fastidio. Mentre se cercate un gioco con una narrazione ben articolata e ben raccontata, No Rest for the Wicked sicuramente potrebbe piacervi. Un piccolo difetto che ho notato per quanto riguarda le cinematiche, ma questo potrebbe essere dovuto al mio sistema, è la sincronizzazione tra il parlato e il labiale. Anche nelle fasi di gameplay, graficamente eccellente, perché il sangue dei nostri nemici ci sporcherà, ombre, dinamiche, luci, illuminazione che cambia in base se la zona è più o meno illuminata, i lampi della tempesta che generano le ombre degli oggetti, le ombre dinamiche del nostro personaggio e dei nemici. Almeno nelle fasi di gameplay il frame rate è ottimo, anche a livelli grafici massimi, ed è incredibile la quantità di dettagli e particolari, oggetti sia scenografici con i quali non è possibile interagire, sia oggetti reali nell'ambiente di gioco che possono essere utilizzati, rotti, presi, raccolti, quindi un ambiente di gioco ricco. Una cosa che ho notato però, per esempio, raccogliendo determinati oggetti, è che se ce ne sono due vicini, a volte i comandi interferiscono fra di loro. Cioè non riuscivo a trovare subito la posizione fra i due oggetti per stabilire se dovevo toccare quello a destra o quello a sinistra, oppure a volte mi capitava di raccogliere un oggetto, però utilizzando lo stesso tasto di un'altra azione, per esempio utilizzare degli oggetti curativi,
piuttosto che prendere l'oggetto capitava di utilizzare la pozione o il cibo, la ricetta, senza averne bisogno e quindi sprecarla. La mappa è piuttosto grande e complessa, almeno, ripeto, io sono arrivato sull'isola e ho giocato per un'oretta abbondante e ho notato che la mappa si genera mano a mano si esplora. Se volete visualizzare la mappa per sapere dove andare, sappiate che le zone nere sono quelle che ancora non avete esplorato, mentre le zone già presenti e disegnate sulla mappa sono quelle dove siete già stati. Vi parlavo di cibo per curarsi, ci sono delle ricette che possono essere cucinate presso dei focolari o dei fuochi da campo che, attenzione, non sono come i bracieri di Dark Souls, che servono fondamentalmente sì anche per creare delle pozioni in Dark Souls, ma anche per salvare, sono dei checkpoint. I checkpoint, quindi l'equivalente dei bracieri di Dark Souls, sono invece i cosiddetti sussurri, che sono dei pilastri azzurri o comunque delle luci azzurre che nel momento in cui vi avvicinerete vi proietteranno dei tentacoli di luce su di voi, e a quel punto, nel momento in cui in qualsiasi altro punto della mappa vi troviate, morite, e capiterà molto spesso, ripartirete da quel sussurro, cioè quindi da quel checkpoint, da quel punto di salvataggio. A differenza di Dark Souls, quando si muore e si riparte dal braciere, facendo la strada che avete già percorso, ritrovate tutti i nemici che avevate in precedenza ucciso, cioè è come se il mondo riparte dal checkpoint insieme a voi, e inoltre tutte le anime che avevate collezionato le potete andare a recuperare andando sul punto del vostro cadavere. Qui invece non funziona così. Cioè non ritroverete tutti i nemici lungo la strada, quindi quelli che avete ucciso sono ormai stecchiti, e inoltre tutto quello che avevate non lo perdete e quindi non avete nulla da recuperare quando siete lì. Cioè tutto quello che avevate ve lo ritrovate ancora nell'inventario, l'unica cosa da fare è partire dal checkpoint e raggiungere nuovamente il punto dove eravate arrivati. Un'altra cosa per la quale ho trovato realmente difficoltà a capire come funziona, tanto da non essere riuscito a utilizzarla, è il sistema delle rune, che appare mio dovrebbe essere semplificato. Cioè il gioco ti dice che le rune si attivano premendo R, oppure se le vuoi impostare devi tenere premuto R, poi premere il tasto 1, 2, 3 o 4 per impostare le varie rune nei vari slot e quindi poi andarle a utilizzare, oppure per switchare da una runa all'altra premere 1, 2, 3 o 4 e poi premere R. Inizialmente pensavo di non aver trovato nessuna runa, quindi non riuscivo a utilizzarla. Poi invece, sfogliando tra i vari menu, l'inventario, l'equipaggiamento eccetera, ho scoperto che la runa era impostata e attiva regolarmente, però non riuscivo a utilizzarla. Pur premendo il tasto R e pur essendo l'icona della runa essendo carica, non sono riuscito a utilizzarla. Quindi non so se si tratta di un bug oppure il problema sono semplicemente io che non sono riuscito a capire come utilizzarla, o semplicemente sono ancora in un momento ancora di tutorial in cui non è possibile utilizzare le rune. Per quanto riguarda invece gli attacchi che possiamo fare, come vi dicevo prima, c'è la possibilità di combattere con spada e scudo. Ovviamente sia la spada che lo scudo li dovete trovare per poterli utilizzare, non partite immediatamente con questo equipaggiamento addosso. Trovate fra l'altro anche armi più potenti rispetto a quelle che avete, oppure scudi con una difesa maggiore. Anche l'armatura può essere modificata, l'armatura si compone di diversi pezzi, quindi la parte superiore, pantaloni, i calzali oppure gli stivali, addirittura guanti. Poi ci sono anche anelli e bracciali che vi danno potenziamenti particolari e li trovate all'interno o di bauli che potrete aprire quando li trovate. Finora non mi pare di averne trovato uno che richiedesse una chiave in particolare, quindi quando li trovate li potete aprire tranquillamente, mentre alcune porte invece richiedono alcune chiavi. Nel momento in cui trovate parti di equipaggiamento migliori rispetto a quelle che avete già, basta semplicemente entrare nell'inventario, andare con il puntatore sull'oggetto nuovo che avete trovato e in automatico lo metterà a confronto con quello che è già equipaggiato. Durante il combattimento è possibile utilizzare attacchi rapidi, attacchi caricati e un attacco speciale che ovviamente però dovrete utilizzare solo quando la barra per questo attacco sarà carica. Potete utilizzare la parata con lo scudo che destabilizza, quindi fa perdere l'equilibrio agli avversari se è utilizzato nel momento giusto, quindi non vi sognate di rimanere lì con lo scudo alzato tutto il tempo, perché il nemico potrebbe caricare un attacco e proiettarvi facendo perdere a voi l'equilibrio e quindi siete soggetti ad attacchi. Poi ci sono anche
le schivate, che facendo andare a vuoto il colpo dell'avversario lo rendono vulnerabile ai nostri attacchi. E attenzione, perché se avete trovato una strategia che fino a quel momento sta funzionando, sappiate che ogni tipo di nemico, perché ce ne sono diversi, ci sono quelli che utilizzano spada e scudo, ci sono soltanto quelli che utilizzano uno spadone oppure un'ascia più grossa, poi ci sono quelli che utilizzano le balestre, gli archi, ci sono quelli che vi lanceranno delle bombe incendiarie, e quindi diverse tipologie di nemici richiederanno diverse strategie per potersi avvicinare e attaccarli. Il problema quando sorge nel momento in cui diverse tipologie di nemici vi accerchieranno e vi attaccheranno contemporaneamente, e lì la sfida nel combattimento diventerà un po' più ardua. Infine, sempre per quanto riguarda il combattimento, ho un ultimo appunto da fare. Non so se sia una cosa voluta dagli sviluppatori o se sia stata una dimenticanza. Ragazzi, soprattutto questa cosa mi è mancata nel momento in cui ero circondato da più nemici. Non c'è la possibilità, o comunque ancora non mi è stata presentata, ripeto, questa è la mia esperienza della prima ora di gioco, però non mi è stata data la possibilità, oppure manca la possibilità di selezionare un target specifico, quindi bloccare l'azione di combattimento su un nemico specifico. Inoltre ho notato che pur direzionando il personaggio con i tasti freccia, perché io l'ho giocato con mouse e tastiera, ma è un gioco che si presta perfettamente da giocare col gamepad, però a volte pur direzionando il mio personaggio verso un nemico specifico da attaccare, quando davo l'attacco a volte il mio personaggio si girava esattamente dall'altro lato e attaccava un altro nemico che in realtà non era neanche vicino, era piuttosto distante, e quindi nel momento in cui attaccavo non potevo interrompere l'azione d'attacco e rimanevo scoperto dall'attacco degli altri nemici che avevo intorno e più vicini, e questo effettivamente crea un po' qualche problema durante il combattimento. Ripeto, non so se sia una cosa voluta il fatto di non consentire al giocatore di bloccare un nemico specifico, oppure se si tratti di una mancanza. Però sappiate che nella prima ora di gioco ho riscontrato questo problema. Conclusione per quanto riguarda le mie prime impressioni: No Rest for the Wicked è un bel gioco, a parere mio, nonostante si tratti di un accesso anticipato e nonostante vi abbia elencato un bel po' di problemi tecnici e di gameplay, direi che siamo davanti a quello che potrebbe essere un vero capolavoro, perché abbiamo davanti un gioco con una lore profondissima, non vi ho voluto anticipare troppo sulla storia, con una narrazione di alto livello, raccontata attraverso dei dialoghi e delle cinematiche ben realizzate. Il livello artistico è di altissimo livello, nonostante sia un accesso anticipato ci sono delle meccaniche che sono già ben realizzate, va fatta un po' di ottimizzazione per quanto riguarda il comparto grafico, questo sicuramente, però non ho avuto particolari problemi durante il gameplay e direi che questa è la cosa più importante. Il gioco ti spinge ad andare avanti, sì, è molto interessante scoprire le nuove sezioni della mappa, cercare di capire come affrontare i vari nemici, trovare la strategia migliore, invoglia all'esplorazione, perché ci sono questi bauli da trovare per potenziare il personaggio oppure per trovare equipaggiamento sempre più potente, quindi è nell'interesse del giocatore spaziare, abbandonare un attimo il combattimento e poi andare a cercare qualcosa per avere la meglio magari su quei 2-3 nemici che qualche minuto prima vi avevano fatto la festa. C'è la possibilità di utilizzare degli attacchi stealth qualora il nemico si trovi di spalle, ma devo dire che sono state delle occasioni rarissime e molto guidate. Erano delle azioni che è stato possibile compiere perché è come se avessero dovuto far parte della storia. Cioè, per esempio, un'occasione mi è capitata sulla nave prima del naufragio, perché quando arrivano per la prima volta i nemici, vi trovate questo nemico che sta rovistando all'interno di un baule. Dopo il naufragio, quando approdate sull'isola, troverete appunto un altro nemico che sta rovistando su un cadavere e quindi potete avvicinarvi di soppiatto. Eliminarlo direttamente no, perché ho notato che l'attacco stealth comunque non è come quei giochi stealth dove vi consente di uccidere il nemico, ma il 90% dell'energia gli è stata tolta con l'attacco stealth, quindi in realtà è un attacco che vi consente di infliggere un danno devastante al nemico, ma poi dovrete finirlo con il combattimento normale, che direi che nei casi che ho incontrato in questa prima ora di gioco, dopo l'attacco stealth io ho dovuto dare un semplicissimo colpo di spada ed è morto.
Sicuramente più avanti si va, più i nemici saranno forti, resistenti e quindi maggiormente resistenti anche a questi tipi di attacchi, però ripeto è tutto ancora da scoprire. Nel complesso attualmente mi sento di promuovere No Rest for the Wicked, se non fosse che, come già detto prima, da giocatore normale io per un fatto di sicurezza mia non stare nel dubbio ma l'early access quanto dura, quando finisce, se finisce, perché non è detto che un prodotto in early access venga portato a compimento, quindi solo per questo motivo da giocatore normale, quindi senza esigenze di canale, io non acquisterei un early access. Però ripeto, siamo davanti a un team di sviluppo che ha già dimostrato di essere molto competente e molto serio, quindi direi che su questo early access, se volete fare uno strappo alla regola e supportare lo sviluppatore con l'acquisto di un gioco in accesso anticipato, direi che potete stare tranquilli perché siamo di fronte a un titolone fatto veramente bene. Bene, questo è stato il resoconto della mia prima ora di gioco in No Rest for the Wicked. Continuerò a giocarlo ed eventualmente a portarvi aggiornamenti su questo gioco. Fatemi sapere tra i commenti se avete trovato utile e interessante questo gioco e soprattutto se dopo le mie prime impressioni vi siete convinti ad acquistarlo o ad attendere ancora. Grazie per la visione completa, se il video vi è piaciuto like, iscrivetevi e continuate a seguire. Molti di voi finora mi hanno conosciuto perché trattavo quasi esclusivamente la realtà virtuale, ma se siete amanti del flat sappiate che ho ripreso il mio progetto iniziale e quindi ho ricominciato a trattare anche i videogiochi flat e quindi arriveranno molti contenuti anche per voi amanti dei videogiochi su console e PC. Ovviamente allo stesso modo continueranno ad arrivare contenuti per voi amanti della realtà virtuale. Spero davvero che questo canale possa diventare un punto di incontro tra le due utenze. Inoltre vi ricordo, se volete supportare il canale potete farlo utilizzando il tasto super grazie che trovate sotto al video. Dal vostro capitano Ben è tutto, ci rivediamo sulla baia, un saluto marmaglia. Ho ho!